Il Consiglio legislativo di Hong Kong, che ha la funzione di parlamentino del territorio semi-autonomo cinese, ha approvato la legge che vieta di dissacrare l'inno nazionale cinese. Il risultato del voto è stato di 41 a favore e un solo contrario. In base alla norma, coloro che deliberatamente altereranno la marcia dei volontari rischieranno una multa di 50.000 dollari di Hong Kong, ovvero 5.751 euro, e fino a tre anni di carcere. I parlamentari democratici hanno rifiutato di prendere parte al voto e hanno cercato di fare ostruzionismo per impedirlo in diverse maniere. La seduta era stata in precedenza fermata dopo che i parlamentari filodemocratici Eddie Chu e Rai Chan avevano lanciato nella sala un liquido dall'odore nauseobondo per cercare di ostacolare la procedura.